Ciao a tutti amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Leone, tendenze energetiche predestinate per giugno 2025 e abbiamo la carta dell'appeso, amici del Leone. Può essere un periodo, diciamo, un po' rallentato, un po' pigro se vogliamo, ma è quel periodo che vi può dare l'occasione di vedere le cose da un'altra prospettiva, da un'altra angolazione. È come se arrivasse una nuova visione di una situazione o di una relazione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente e il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate la mia mail per le consulenze personalizzate, trovate i link ai videocorsi gratuiti presenti sul canale e trovate anche, che sono due, uno un corso base di metafisica sui chakra e l'altro un corso base di tarocchi intuitivi, e poi c'è anche il link al corso di approfondimento sulle figure reali che si terrà a inizio giugno 2025. Comunque io inserisco sempre tutto nella descrizione, ragazzi. Andiamo a vedere qual è l'energia di questo appeso. Allora, partiamo con un 8 di coppe, 6 di spade, 5 di spade, 2 di spade, 8 di bastoni, re di bastoni, cavaliere di coppe e fante di spade. Dunque, adesso andiamo a vedere carta per carta, cerchiamo di capire un po' qual è l'energia generale del mese e potrebbero anche esserci dei messaggi sciolti tra di loro, non legati. E dopodiché, ragazzi, andiamo a vedere l'amore, il lavoro, l'economia, un po' tutti i settori. Allora, partiamo da questo 8 di coppe e a me casca già anche l'occhio sul 6 di spade. Io ho la sensazione che qualcuno voglia allontanarsi da una situazione, da anche uno stato d'animo, se consideriamo l'8 di coppe. Andiamo a vederlo. 6 di pentacoli e temperanza. È come se ci fosse voglia di guarire, voglia di equilibrio, voglia di scambi. Andiamo a vedere il 6 di spade. Abbiamo la stella e il 9 di spade. Voglio andare a vedere anche il 5 di spade, perché secondo me, ecco, un altro 6 di spade. Difatti, in questa zona della lettura ci sono praticamente quasi solo spade. 6 di spade, 9 di spade, 5 di spade, 6 di spade, 2 di spade. Adesso andiamo a vedere. No, abbiamo cambiato seme. 8 di pentacoli e torre. C'è come qualche ideologia mentale, e qui potrebbero essere le credenze che voi avete. Le credenze limitanti non sono quello in cui io credo consciamente, ma le credenze limitanti sono delle credenze che sono nel nostro subconscio, sono come un programma all'interno del nostro subconscio e che, anche se noi non siamo consapevoli, loro lavorano. Quindi io qui ho l'idea che tra le credenze coscienti, tra quelle subconscienti che vi limitano, un po' di confusione in questo periodo, il fatto che magari vogliate di più, il fatto che vogliate uscire, secondo me, o ricalibrare una certa relazione o situazione, fa sì che dobbiate passare attraverso questa torre, ovvero si debbono distruggere
queste credenze, questi pensieri, questo continuo ruminio della mente, se vogliamo. Datemi solo un'altra carta per la torre mago. Il modo di agire potrebbe anche avere a che fare con queste credenze. Giustamente io credo qualcosa e quindi agisco di conseguenza. Andiamo a vedere il 2 di spade. Giustizia, 2 di bastoni e eremita. Guardate, sinceramente qui abbiamo sia un 6 di pentacoli che la carta della giustizia. Sono due carte che parlano di contratti, di commercio, di scambi, di questioni o da regolarizzare o regolarizzare intendo davanti alla legge o riequilibrare. Siccome qui abbiamo anche la temperanza, secondo me può esserci un tema sul chi sono io e gli altri, che cosa credo io e che cosa invece, non lo so, credono gli altri. Io credo che qui qualcuno voglia andare oltre, voglia come superare i propri limiti. Vi dico, la giustizia può anche essere una figura che vi aiuta a fare rigore dentro di voi, può anche essere un coach. Andiamo a vedere l'8 di bastoni. Perché con l'8 di bastoni qualche comunicazione, qualche notizia, c'è qualche novità. 8 di spade e qua di nuovo le spade, ragazzi. E 4 di bastoni. C'è qualche cosa che non ve la raccontate giusta su qualcosa. È probabilmente per quello che avete l'appeso, perché qui c'è da guardare l'altro lato della medaglia. Andiamo a vedere il re di bastoni. Abbiamo un 10 di spade e un 4 di coppe. Io credo che molti siano già in questa fase di ricerca, di avanzamento, ma non se ne rendono conto. Andiamo a vedere il cavaliere di coppe. 3 di pentacoli e regina di spade. Credo che con questo re di bastoni e la regina di spade dobbiate un po' prendere in mano la situazione. Sento che è più una situazione che non una relazione, però adesso poi arriviamo anche all'amore. Andiamo a vedere il fante di spade. Giustamente, un altro fante di spade e un 4 di spade. Siete pieni di spade, siete pieni di pensieri. Vi state torturando mentalmente, ragazzi? Vi dirò, io qui ho l'idea che ci sia questa voglia di andare oltre, questa... In realtà quando c'è la temperanza si parla già di come una guarigione, sono due carte comunque di riequilibrio, di equilibrio, ma ho come l'idea che sia la mente forse quello che vi frega, più che il settore materiale o... sì, è la mente che vi crea questa sofferenza. E il consiglio che qui vi danno con questi due fanti di spade è: 1, di diventare osservatori. 2, il 4 di spade, che è l'arcano minore della temperanza, è ancora girato al contrario, quindi è come se avessi bisogno di diventare osservatori, di vedere le cose da un altro punto di vista. Cambiate prospettiva, mettetevi nei panni degli altri, del partner, del figlio, del genitore, del cliente, del fornitore, di chi è per voi, no? La controparte, però è come se ci fosse questa necessità di osservare effettivamente
le cose non solo dal vostro punto di vista. Il Fante di Spade è anche una di quelle carte che invita a raccogliere informazioni, a raccogliere dati, a studiare letteralmente, ad aprire la mente. Andiamo ai vari settori, ragazzi. Allora, partiamo dal lavoro. Il lavoro non sento che andrà male. Diciamo che secondo me vi preoccuperete di riuscire, cioè la preoccupazione sarà: riuscirò a fare tutto per quella data, riuscirò a fare tutto per quel cliente. Ok, però non è che il lavoro vada male, sarà un po' così affannato probabilmente, sento, nel periodo di giugno, però niente di sconvolgente, diciamo. Se siete senza lavoro, qui il consiglio è di prendere qualche attestato in più, leggere qualche libro, informarvi, imparare qualche cosa in più per avere dei punti da inserire nel curriculum. Vi dico, per qualcuno potrebbe anche arrivare una chiamata, una telefonata dove vi chiamano adesso per iniziare magari fra, non lo so, 3-4 mesi, 2 mesi, il mese prossimo, non è immediato l'inizio, ci vuole ancora un attimino, però effettivamente, oppure potrebbero anche arrivarvi, mi parlano, ho sentito la parola soffiate, quindi può anche essere che qualcuno vi dica: guarda, prova lì, perché so che stanno cercando, ma non dire che te l'ho detto io, o cose di questo genere. Se siete dipendenti, allora potrebbe essere necessario un aggiornamento, un upgrade, un qualche tipo di nuova scintilla a livello lavorativo. Mm, Tutto sommato devo dire che siete in una buona situazione lavorativa sia a livello di lavoro in sé, sia a livello insomma di colleghi e anche di relazione con i capi, anche se sento che per qualcuno di voi non è cioè è tutto apparentemente appagante, o comunque va tutto bene, però è come se mancasse qualcosa. Ok? E secondo me è da lì che arriva questo due di spade, come se ci fosse il dubbio del: resto qui o vado per qualche cosa di diverso, per qualche cosa di mio. Se invece siete autonomi, Ehm, allora, se siete autonomi, ragazzi, devo dirvi che anche qui sento che non si parte malaccio nel mese di giugno, potrebbero esserci dei nuovi contratti, dei nuovi scambi. Non vi fate influenzare da quello che sentite in giro. Non vi fate influenzare da magari qualche cliente che vi dice: ah no, sai, però il tuo concorrente ha fatto così, così, così. O non so, cose per lo stile. Perché ho l'idea che potrebbero arrivare più preoccupazioni di quelle che in realtà ehm, servano, diciamo così, proprio inerente ai pettegolezzi, se vogliamo, a quello che sentite, a quello che ascoltate. Non sento grossi, magari nuovi clienti, cioè grossi cambi all'interno dell'azienda o del vostro lavoro autonomo nel mese di giugno. È un mese che va bene o male tranquillo. Allora, se parliamo invece di soldi, ragazzi, questo fante di spade potrebbe invitarvi a fare qualche corso di formazione in più per quello che riguarda il lato economico, come investire, come risparmiare, come comprare, quando è il momento giusto di vendere o cose per lo stile, però è come se avessi bisogno di informarvi, di approfondire la conoscenza su come maneggiare il denaro, su come gestire il denaro. Non che non siate bravi, anzi, però io ho come la sensazione che, insomma, date un'occhiata di nuovo ai documenti, alla contabilità, quelle cose lì, perché potrebbe scapparvi qualcosa e quindi c'è questa necessità di dover gestire
le cose in modo diverso, no? Cioè prendere di qui, mettere di là, insomma è un po' un mese di cambi se vogliamo a livello economico. Non vedo grosse entrate, però non vedo grosse uscite, come vi dicevo, come l'idea che il lavoro, bene o male, vada, il lavoro, o meglio gli ingressi, siano più o meno equilibrati, ingressi e uscite. Per quello che riguarda invece il vostro stato di salute psicoemotivo, come vi dicevo, sento che avete voglia di andare avanti, sento che avete voglia di fare, ma siete un po' intrappolati nella mente. Io non lo so se state aspettando qualche questione burocratica che si sblocchi, piuttosto che qualche nuovo contratto, piuttosto che qualche nuovo accordo con questa giustizia. Però ho l'idea che per concretizzare quello che volete fare, per il concretizzare potrebbe essere voglio concretizzare il mio sentirmi protetto, ok? Però è come se prima doveste mettere in ordine tutti questi pensieri un po' confusi con questa regina di spade. Per quello che riguarda invece la famiglia e le persone che sono vicino a voi, allora, sento che potrebbe esserci una novità. Ehm, Anche qui, cercate di vedere le cose da un'altra prospettiva perché le cose non sono come sembrano. Avete due volte il 6 di spade, un 9 di spade e la torre, avete anche l'8 di spade qui. È come se la vostra mente vedesse solo un certo tipo di realtà e con questa torre vi si invitasse a rompere questa credenza, questa sicurezza. Voi siete certi di qualche cosa e insomma questa credenza deve essere rotta per iniziare a creare un nuovo modo di pensare, secondo me. Non lo so, ho l'idea che vi ricrederete su qualcuno o su qualcosa. Possono essere familiari di sangue, amici, colleghi, cioè come il crollo di un'ideologia. Sì, anche per quello che c'è il fante di spade, ragazzi. Perché è come se doveste proprio osservare le cose da un altro punto di vista, da un altro aspetto, ok? Andiamo a vedere qualche oracolo, ragazzi. Carta numero 13. Parla di ritmo e di realtà. E come sento che avete bisogno di risintonizzarvi, lasciando indietro tutti questi pensieri negativi e occupandovi di più su quello che volete concretizzare, su dove volete arrivare, su questo 8 di coppe fondamentalmente. Andiamo a vedere, ok? Secondo oracolo, mangia alimenti sani e questa carta vi dice: mangia solo alimenti che siano buoni per te. Chissà tu lo stia già facendo abitualmente e in questo caso dovresti sentirti stupendamente per il bene che ti stai curando. La maggioranza della gente però sa che può prestare più attenzione a questo aspetto, però risulta difficile. L'obiettivo: pratica la nutrizione sana. Ok ragazzi, andiamo a vedere un ultimo oracolo. Eccolo qua. L'isola del tesoro, carta numero 9. Guardate, mi richiamo un po' l'eremita che avete qui. Ho la sensazione che qualcuno stia andando verso il suo tesoro, ma semplicemente ha bisogno di
come vi posso dire, accogliere quello che di nuovo può venire trasformando, rompendo tutte queste credenze limitanti, queste confusioni, questa preoccupazione. Sento come se avessi bisogno di un nuovo scopo di vita, di un nuovo obiettivo, di un nuovo tesoro da trovare. Tenete presente che questa carta fa riferimento al tesoro, al vostro bagaglio, quello che vi state portando dentro e dietro come tesoro, ok? È una bellissima carta, ragazzi. Va bene, cari amici del leone, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione. E potete farmelo sapere con un like, con un commento, se avete piacere potete condividere il video o iscrivervi. E se volete iniziare un percorso di crescita con me sulle credenze limitanti, mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro. Diversamente potete anche abbonarvi al canale, anche lì tratto il tema delle credenze limitanti, chiaramente è in un modo un po' più generico rispetto a come fosse diciamo a livello personale, perché non avendo la persona non c'è il botta e risposta, quindi è a livello un po' più generale, però sono già degli ottimi spunti per far fare crack alla testa, al modo di pensare. Inoltre in quella sezione trovate anche temi di metafisica, di metamedicina, insomma è un po' tutto quello che io ho studiato in tanti anni, che ho condensato e messo a disposizione per voi in quella sezione. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!